Terza batteria del trofeo Croce Rossa Italiana, qui in 8 al via, Vortice d'Amore, Zenit del Ronco, Star del Pino, Zingaro Gadda, Leandro Lor, Zumba Piz. Seconda linea, Veghetual, Zeno del Ronco. Veghetual, la favorita, numero 7, Filippo Monti in sediolo. Macchina intanto che stacca con la velocità iniziale di Zingaro Gadda, che va subito a condurre nei confronti di Zenit del Ronco. All'esterno c'è invece Zumba Piz. Zumba Piz si proietta su Zingaro Gadda dopo i 200 iniziali in 14,8. A largo anche Leandro Lor. Tanto si adegua all'esterno. Zumba Piz, al comando c'è Zingaro Gadda che completa un quarto iniziale in 31, ha subito fermato, ma c'è la progressione di Vega Etual che scatta in terza ruota. Dopo 500 metri di gara si porta a ridosso dei primi, risale superando Zumba Piz e d'un fiato raggiunge Zingaro Gadda dopo 600 metri di gara, coperti in 46,9. Vega Etual al largo di Zingaro Gadda che però accelera sulla presenza dell'avversaria. C'è anche il tentativo ora di Vortice d'Amore di venire via in terza ruota dopo 800 metri in 1,1,4. Però l'andatura è sostenuta ora davanti. Zingaro Gadda cerca di contenere Vega Etual, a contatto prova a rimanere Zenit del Ronco. Intanto il chilometro se ne va nell'ordine dell'1,16,6 con Zingaro Gadda che tiene Vega Etual e i due 5, Leandro alle Lor, prese. Intanto la squalifica per Leandro Lor. Zingaro Gadda ancora in vantaggio, Vega Etual che rimane lì a 400 dalla conclusione. A contatto c'è Zenit del Ronco, poi Zeno del Ronco. Metà dell'ultima curva con Zingaro Gadda che tiene ancora botta contro Vega Etual e è in vantaggio all'ingresso addirittura d'arrivo. Alla corda c'è Zenit del Ronco, poi Zeno del Ronco, retta d'arrivo con Zingaro che si difende da Vega Etual. Zingaro all'interno, c'è anche Zenit del Ronco. Nel finale però è Vega Etual che passa, mentre al secondo forse Zenit del Ronco riesce a pizzicare Zingaro Gadda. Più a largo c'è Zeno del Ronco, arrivo serrato. La vittoria però è per Vega Etual e Filippo Monti che se la giocano all'esterno tutta strada per battere uno Zingaro Gadda molto molto tonico fino ai 50 finali, dove cala un po'. Vega Etual sul palo passa comunque bene e per il secondo sono in lotta proprio Zingaro Gadda e Zenit del Ronco. Da rivedere quindi l'arrivo. Intanto la vittoria per Filippo Monti e il training di Eric Bondo. Andiamo a rivedere l'arrivo per il secondo posto. 7 al primo per il secondo, forse ancora Zingaro Gadda riesce a mantenere il secondo posto su Zenit del Ronco. Al quarto è Zeno del Ronco e questi quattro completano così la griglia dei partenti della finale, che vi ricordo sarà la settima corsa in programma quest'oggi intorno alle 17:20.